Niente male Sono deboli, addosso! In piedi, soldato! Stavolta ho rischiato, eh? Stavolta ho rischiato, eh? Stavolta ho rischiato, eh? Stavolta ho rischiato, eh? Alla corrente, serve energia! Queste grate sono collegate alla corrente, serve energia! Stavolta ho rischiato, eh? Stavolta ho rischiato, eh? Non pensavo di essere io. Ma che cazzo? Non c'è corrente! Troviamo subito un generatore! Non c'è corrente!